Un'ora alla partenza, non entra niente in valice Riusciremo ad arrivare a Londra, ad ora non lo sappiamo Tardi, tardi, tardi C'era una volta Empoli, un uomo di nome Romeo, che aveva sei figli e un sogno Apri così una latteria che chiamò San Montana, come la fattoria da dove prendeva il latte Venne poi Renzo, il più grande dei figli, che la trasformò prima in piccola gelateria E poi con l'aiuto dei fratelli Sergio e Loriano, in fabbrica del gelato Oggi, dopo 70 stagioni, la storia dei gelati all'italiana continua a brillare Disegnando ogni volta un sorriso sul volto di chi li mangia Buongiorno, chi ci pensa? Non è passato neanche 5 ore e abbiamo già perso tutta la dignità Così si recupera la dignità, con l'occhiale E questo lo metti in bianco Ah, signore Sono sporco Non si fa presto a farmi Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo EasyJet Dove siamo? Io? C'è anche il mare, non ci si fa mancare nulla No, non so, non è niente No, non è niente Entrano i tunnel I tunnel? Che sono i tunnel? Ok, finiscili, finiscili, finiscili Dai, dai, dai No, sei morto, sei morto No, eccolo Perlomeno si dorme in un posto bello Siamo a Londra Siamo a Londra e si mangia tipico He will probably break a leg He will Addio Abbiamo con noi From Ninja Turtles Donatello Che poi Donatello sarei io Che poi Donatello sarei io Siamo a Londra Allora It's terminina Allora Adio Non Buona Un Uno lighue Sin Ciao . E' stato un gran concerto, quindi è stato bello? Come vedete abbiamo tutti gli occhi truccati Quanto è il nostro volere Il letto è comodo, eh? Che sonno che ho stagottina Il letto è comodo Il posto bello Abbiamo preso un pullman diverso Cena più triste del mondo Con vista pullman Ma potrebbe andare peggio Potrebbe da Pepsi essere sgasata Credebbe piovere Buonasera a Four Seasons E poi sono riaddormentato e mi sono svegliato quando l'aero si stava parcheggiando Damiano potrebbe essere quello nuovo istruito su questa cosa qua Se mi fai male ti mangio un orecchio C'è la possibilità La regola no Però c'è la possibilità Non è il mio ammorso del ciuo No Questa è la mia striscia a capire No L'impatto Camera C'è la mia striscia a capire